Si sono appena spenti i riflettori sul Mandorlo in Fiore, la 74esima edizione, in un modo che naturalmente nessuno di noi voleva che accadesse, però purtroppo il fato, il destino, insomma, come sapete, con l'archeologo e l'assessore Tusa, altre 156 persone hanno perso la vita nel tragico incidente del Boeing e poi insomma per i tantissimi che hanno seguito il Mandorlo in Fiore si è chiuso in silenzio in ricordo del professore. Anche noi ci uniamo naturalmente a quello che è tutto l'unanime cordoglio e non solo per Tusa ma per tutte le vittime che in quella tragedia insomma hanno un po' funestato tutto l'evento conclusivo. Mandorlo in Fiore comunque che nel contesto generale è stato riconosciuto dal punto di vista culturale e artistico di un certo valore, le piccole problematiche che ci sono state insomma forse fanno parte del gioco, però insomma non stiamo qui ancora a discutere quelle che sono state magari le cose che non hanno un po' rispecchiato uno standard normale. Parlo per esempio dei bus navetta, delle contestazioni di altre cose, della via Tenea sì e via Tenea no, che poi si è risolto, però diciamo in generale ha visto per 10 giorni Agrigento al centro del mondo con questa nuova impostazione data dal parco con i patrimoni immateriali dell'UNESCO. Anche in questa puntata di Target che voi vedete sull'LCN 92 di Televideo Agrigento, il digitale terrestre in tutta la Sicilia e parte della Calabria meridionale, oltre che naturalmente in streaming sul sito www.televideoagrigento.tv, parleremo di Mandorlo in Fiore, di alcune iniziative adesso legate e comunque come ormai da un decennio vi offriremo uno spaccato di quella che è la vita quotidiana dell'agrigentino e non solo, con iniziative, con personaggi, con associazioni che rendono grande questo nostro territorio. Passo subito allora a presentarvi gli invitati della puntata odierna. Iniziamo con Enza Ierna, lei è la dirigente scolastica del liceo Leonardo di Agrigento. Continuiamo con Leonardo Guarneri, è responsabile di Coop Culture che gestisce la parte diciamo, logistica e di ricevimento del parco e non solo. Si prosegue con Alessandra Marsala, lei fa parte dell'importante progetto Dance Well, per chi non lo sapesse insomma, lo approfondiremo, ma ormai è diventata diciamo, una parola comune, un conoscere questa tipologia. Proseguiamo con Andrea Cirino che tra le sue molteplici attività quest'oggi lo incontriamo come scrittore, ci racconta di un quasi papa. E poi finisce il Mandorlo in Fiore ma c'è subito il San Giuseppe, uno dei santi, insomma il patriarca venerato sia dal punto di vista diciamo, prettamente religioso ma anche con delle tradizioni popolari e folcloristiche, Giuseppe Sanseri della Confraternita San Giuseppe di Agrigento. E poi proseguiamo con Gaetano Pirrello, lui è un cittadino attivo, fa parte di quella lunga schiera di persone che si sono impegnate proponendo una petizione per far ritornare i giochi in piazza Cavour ad Agrigento. Dicevamo insomma del Mandorlo in Fiore, 74esima edizione, come l'avete vissuto? Enza Ierna? Sì, noi come scuola abbiamo partecipato a più di un'iniziativa. La prima è stata quella proprio di adozione di un bene immateriale e abbiamo adottato il gruppo della Corea. Quindi i ragazzi hanno fatto delle ricerche particolari proprio su questa diciamo, cultura, su queste tradizioni, per conoscere meglio il popolo della Corea del Sud. Personalmente tu invece?
Personalmente dico, come hai vissuto il Mandorlo Sì, direttamente? allora direttamente l'ho vissuto. Da semplice cittadina spettatrice o? No, sia come cittadina spettatrice ma anche come pienamente coinvolta sia col liceo linguistico e scientifico Leonardo, sia col liceo scientifico e musicale Majorana di cui ho la reggenza, anche per l'iniziativa forse quella più significativa ancora, che è quella della cultura dell'accoglienza, l'accoglienza della cultura. Che avete fatto in unione con Coop Cultura, insomma, ci sembra un po' superfluo dire a Leonardo Guarneri come ha vissuto il Mandorlo, considerato che eravate e siete parte integrante, no? Noi siamo stati, diciamo, parte integrante. Da parte mia personale, praticamente io l'ho vissuto con grande vivacità, che è stata quella legata al lavoro, quella alla produzione di un progetto così importante come l'accoglienza della cultura, ma anche quella dello stupore di partecipare alla fiaccolata dell'accensione del Tripoli, a vedere un po' il mondo che si riunì ad Agrigento attraverso i suoi patrimoni, per cui è stato un tutt'uno mettersi di varie cose che si sono converse. Lavoro e piacere insieme, insomma. È proprio il caso di dire lavoro e piacere, sì. Alessandra Massala invece? Noi abbiamo avuto questa responsabilità di accogliere il gruppo di Bassano del Grappa, dei parkinsoniani di Bassano del Grappa, e quindi abbiamo un po' curato l'aspetto dell'inclusione del welfare culturale relativo appunto alla malattia e al festival. Sei riuscita a seguire anche balli, insomma, sì, esibizioni sì. dei gruppi internazionali? Sì. Concordi con la vittoria della Meritatissima. Meritatissima? Invece Andrea Cerino? Ma io l'ho vissuta da semplice spettatore, come ogni anno ho visto la fiaccolata del mercoledì e quella della domenica. E come sempre la Sagra del Mandorlo è una festa per la città e per coloro che, principalmente per coloro che la vivono. Dovremmo trovare, secondo me, qualcosa che dia più partecipazione al cittadino. Questa è una cosa che gli organizzatori dovrebbero inventarsi. Certo, quest'anno si è andati anche un po' oltre del semplice folklore delle tradizioni, perché diceva il direttore Parello circa 60 iniziative, insomma, dal punto di vista dell'agricoltura, della gastronomia, dell'inclusione sociale, però insomma la città ha bisogno di queste cose. Giuseppe Sanzeri? Ma io la vivo, come ben sai, all'interno, perché faccio parte del gruppo folcloristico Gergend. È sempre bello per noi giovani partecipare alla Sagra del Mandorlo in Fiore, perché credo che per ogni agrigentino fa parte di sé, ed è bello vedere come tante culture, come tante tradizioni si uniscono, e proprio qui in questa terra ad Agrigento. Gergend vuol dire anche AIFA, quindi anche Bambini del Mondo, insomma, sì. La prima parte del Mandorlo in Fiore è dedicato a loro. Sì, certamente, anche aiutando, come ben sai, all'organizzazione di questo bellissimo festival. Il cittadino Gaetano Pirrello invece? Io questa festa l'ho goduta totalmente. Per la prima volta, diciamo, l'ho potuta vivere intensamente. Ho visto quasi tutti gli spettacoli, dai galà allo spettacolo musical Camicette Bianche, allo spettacolo per i bambini, alle diverse organizzazioni. Una full immersion allora. Sì, però mi sono immerso totalmente e me la sono goduta tutta. E a proposito di camicette bianche, questa cultura dell'accoglienza e l'accoglienza della cultura, un po' come cultura, voi avete sfondato una porta aperta, no? Perché dico, lei non è siciliano, o sì? C'è anche una piccola parte di Sicilia. Però diciamo, per noi l'accoglienza sta nel nostro DNA, insomma, noi apriamo le braccia e accogliamo un po' tutti. Come nasce questo progetto? Diciamo, io mi sono sentito molto accolto ad Agrigento, quindi apriamo e chiudiamo questa parentesi molto positiva. Però Coop Culture nel gestire musei e siti della cultura si è posta sempre anche il problema di chi sono e quali sono i nuovi pubblici dei musei, e quindi le nuove prospettive dei musei stessi. Agrigento rappresenta una grossa prospettiva dei pubblici dei musei, perché i pubblici dei musei, i nuovi pubblici, sono non soltanto i locali e i visitatori, ma sono soprattutto i giovani, perché il museo
anche tenendo conto della Convenzione di Faro, del manifesto di Liverpool che dice che i musei devono diventare anche centro di divertimento, Agrigento può diventare anche attraverso i suoi musei un centro di divertimento. L'accoglienza nella cultura è qualcosa di diverso. I giovani di Agrigento, così speciali, noi l'abbiamo visto anche attraverso gli studenti del Liceo Leonardo, hanno dimostrato grandi doti di apertura e di accoglienza, e soprattutto Agrigento rispetto alle altre città italiane l'accoglienza l'abbiamo vista proprio nel sangue degli agrigentini, e quindi abbiamo voluto mettere insieme giovani adolescenti agrigentini del Liceo Leonardo in questo caso e giovani diciamo un po' più sfortunati, quelli che arrivano sulle nostre coste dopo i viaggi di almeno 3 anni in condizioni inimmaginabili. Ed è stato molto importante perché è proprio attraverso il museo che Agrigento ha potuto dimostrare quali, quante e come sono le radici comuni che tutti abbiamo nel Mediterraneo. Ad esempio sembra sciocco, ma ci sono tutta una serie di ceramiche all'interno del museo che noi le riteniamo nostra proprietà proprio archeologica e storica, nostro patrimonio. In realtà quello è un patrimonio comune che è stato utilizzato nello stesso periodo in Africa, in Siria, in Libano, in Grecia, in Spagna, ma noi non lo sappiamo. Quindi mettere insieme i ragazzi e studiare questo oggetto insieme ci ha fatto capire intanto agli stranieri quanto possono essere accolti in questa terra e agli italiani invece quanto di ciò che loro accolgono fa parte del loro stesso patrimonio. E qual è stato allora il ruolo degli studenti del Liceo Leonardo, professoressa? Sì, premesso che anche nell'anno scolastico precedente avevamo partecipato in pieno a questo progetto, quindi ci crediamo, abbiamo potuto vedere la bontà, anche le ricadute positive non solo sugli alunni coinvolti ma sull'intera comunità scolastica. Evidentemente questo anche avviene perché i giovani non hanno preconcetti, quindi è più facile farli lavorare insieme, integrarsi, programmare insieme, valutare. Infatti quello che hanno svolto è stato un lavoro sistematico, non episodico, e ha visto coinvolti i vari ragazzi con ruoli diversi. Io penso che proprio inseriti in questo contesto della festa del Mandorlo in Fiore ha dato ancora un valore aggiunto all'iniziativa. Noi come scuola abbiamo da sempre numerosi alunni stranieri frequentanti, quest'anno ne abbiamo 17, e quindi questo abitua a vivere insieme, a conoscere culture diverse e a comprendere il senso anche della sagra della festa del Mandorlo in Fiore. Secondo me questa di quest'anno è stata eccellente sotto tutti i punti di vista, in particolare per l'attenzione che è stata data non solo alle varie scuole di Agrigento ma anche ad iniziative culturali di grande spessore, quindi un elogio va fatto al direttore Parello e a tutto lo staff organizzatore. Nel musical Camicette Bianche era racchiuso un po' tutto questo percorso, dottore Vernelli? Il musical Camicette Bianche è stato una parte del percorso. In realtà abbiamo conosciuto questo regista locale, Marco Savatteri, e i suoi attori, tutti bravissimi, tutti di grande talento, e soprattutto poi il musical Camicette Bianche, questa storia di emigrazione così intensa e vera che ha riguardato gli italiani. Fa parte della nostra storia, del nostro essere. E quindi una parte del percorso dell'accoglienza della cultura è stata quella non solo di insegnare ai giovani a comunicare il museo nelle sue varie appunto sfaccettature, ma anche quella di comunicare la cultura attraverso un'altra arte, quale? Quella della musica. E allora Marco Savatteri si è posto con i ragazzi del liceo e i ragazzi appunto delle comunità straniere, gli ha insegnato un modo diverso di comunicare, cantare e ballare, e li ha inseriti nel cast di Camicette Bianche, ovviamente non con ruoli da protagonisti, però in realtà laddove i protagonisti nel musical erano i protagonisti, in realtà l'accoglienza diventava protagonista attraverso coloro che erano accolti, e quindi anche i ragazzi hanno potuto avere un'idea in più di come comunicare, e infatti Camicette Bianche poi si è vestita di storie diverse, quindi diciamo, non so se vi ricordate, sarà molto, molto intensa la canzone
Amara Terra Mia cantata in mandinga dai ragazzi stessi. L'hanno tradotta i ragazzi stessi con l'aiuto dei loro coetanei del liceo e con la regia di Marco Savatteri. E sapete cosa è successo? Che praticamente non si poteva tradurre Amara Terra Mia in mandinga, perché il nostro significato di amara, terra amara che lasciamo perché non produce, quindi diciamo il contrario del felix latino, in realtà nelle lingue africane non esisteva. Amara terra era praticamente la terra arida, la terra dove non pioveva, la terra che si doveva lasciare per questo motivo. E quindi è nato anche un po' uno studio filologico sia della canzone che delle parole, e ci siamo accorti di quanto e come l'accoglienza alla cultura sia arrivata anche a questo, e poi il risultato finale attraverso la musica è stato quello che è stato acclamato, ed è stato un bellissimo gesto, perché nella parte finale appunto gli attori della Casa del Musical si sono inchinati per applaudire coloro che hanno ospitato sul palco, i ragazzi del liceo ma anche i ragazzi stranieri, e questo inchino è stato commovente perché un po' ha rappresentato, diciamo, l'inchino che noi facciamo allo straniero, quindi ancora un'altra forma di accoglienza, e un'altra forma di accoglienza proprio che forse gli italiani tutti dovrebbero imparare e riconoscere attraverso la cultura. Uno degli aspetti, come dicevamo, veramente più importanti di questa festa del mandorlo in fiore, che grazie al parco ha ritrovato nuova vita, nuova linfa e anche nuove idee. Lasciamo un po' per il momento il mandorlo in fiore per addentrarci in un altro momento importante per la città di Agrigento e non solo, la festa di San Giuseppe. La confraternita per questo 2019 insomma, si è preparata in grande stile, perché insomma, non sarà una delle tante semplici feste. Avete insomma voluto che ci sia un'eco maggiore, perché? Perché avete detto che c'è il ritorno del santo nel santuario. Che cosa, Giuseppe? Sì, finalmente dopo ben 19 anni San Giuseppe rientra nella sua chiesa, e quindi insieme al parroco, insieme a tutta la comunità parrocchiale abbiamo cercato di preparare questi festeggiamenti nel migliore dei modi. Già sono partiti il giorno 11 con diverse attività, ogni pomeriggio sempre quelle liturgiche, alle 17:30 Rosario, alle 18 la Santa Messa, e poi diversi eventi collaterali che partiranno già sabato 16 che è sempre il giorno dedicato ai ragazzi della città. Nel pomeriggio ci saranno i giochi popolari da Piazza San Giuseppe a Piazza San Domenico, e poi giustamente la sfilata dei gruppi folcloristici che partirà da Porta di Ponte alle 18 e si conclude Piazza Municipio alle 19:30 con uno spettacolo. Non è che San Giuseppe vuole fare concorrenza a San Calogero, no? No, assolutamente, però sai, ci sono diversi programmi della festa di San Giuseppe degli anni 60, degli anni 70, che la festa di San Giuseppe era davvero importante per la nostra città. Sì, qua si ricorda anche il nostro amico Andrea Cirino, anche quello dell'Antinna, ma sono eventi sicuramente che toccano ogni agrigentino, e tutti comunque ne parliamo nelle nostre case. Credo che il nonno, lo sbirnonno sicuramente è stato legato a questa festa. Tutta la comunità partecipa, ognuno contribuisce con diciamo, il proprio ruolo, le proprie possibilità. Certamente sì, pensa per esempio il giorno 18 che alle 19 presso il Collegio dei Filippini si terrà la tradizionale tavolata di San Giuseppe, con tantissimi dolci tipici, con quel cibo semplice, le frittate, le verdure. Nel mio paese c'è proprio la Sacra Famiglia, no? C'è la persona vestita di San Giuseppe con la No, non è la nostra tradizione. E poi tutto culmina giorno 19, festa di San Giuseppe. Andrea, ricordi dei festeggiamenti di San Giuseppe particolari? Sì, dicevi dell'Andinna. Sì, ricordo appunto questi festeggiamenti in piazza San Giuseppe, ma credo che arrivavano perfino a piazza Ravanusella, con tutta la gente del centro storico che viveva la festa. E secondo me noi dobbiamo ritornare un po' al passato, alle origini passate, e come dicevo poco fa, questo serve anche per fare vivere alla gente personalmente le manifestazioni culturali
che si fanno nella nostra città. La festa di San Giuseppe è un evento straordinario, come diceva il nostro amico, anche perché dopo tantissimi anni ritorna nella sua sede originale il santo. Ma noi torniamo al motivo per il quale ti abbiamo invitato, ovvero per questo tuo libro quasi Papa. È un romanzo oppure attinge a un fondo di verità? No, è un romanzo che attinge anche a fondi di verità, cioè io ho fatto uno studio in merito, racconta di 100 anni di storia della Chiesa, no? Con i segreti del Vaticano, ma non solo i segreti del Vaticano. Oggi diventa un romanzo attualissimo perché come sappiamo, come abbiamo visto, Papa Francesco pochi giorni fa ha detto che nel 2020 si apriranno gli archivi storici di Pio XII. Io racconto di un ragazzo che parte dalla Sicilia, arriva a Roma a studiare in seminario e fa una lunga carriera e arriva a diventare anche cardinale. Il primo incarico che è stato dato a questo sacerdote l'ho avuto appunto da Pio XII. Pio XII chiedeva a questo ragazzo di investigare su alcuni cardinali, su alcuni prelati che remavano contro la politica del Vaticano e soprattutto contro quei cardinali che nel periodo del dopoguerra avevano aiutato gli ufficiali nazisti a fuggire in Argentina e nell'America Latina. Tra questi cardinali ricordo che è uscito fuori il nome del cardinale Siri, un cardinale di Genova che appunto per aiutare per non fare distruggere il porto di Genova ha aiutato anche alcuni ufficiali nazisti a fuggire. Il detto entra Papa e esce Cardinale si riferisce proprio al Cardinale Siri, che in un conclave, precisamente nel conclave, favorito, diciamo, precisamente nel conclave di Giovanni XXIII, lui è stato eletto Papa, ma alcuni cardinali, tra questi alcuni cardinali francesi, lo hanno fatto abdicare ancora prima di essere eletto, proprio per questo motivo. Quindi racconto io diciamo delle verità, tra virgolette, però chiaramente romanzate. Raccontiamo anche della morte di Papa Luciani, anche di quando è arrivato qua ad Agrigento Giovanni Paolo II. In buona sostanza è un romanzo che di facile lettura. Attraverso questo percorso del giovane siciliano tu inserisci anche degli aspetti storici e reali della vita italiana. Aspetti storici, ma con una punta di giallo. Per esempio io racconto del Concilio Vaticano II, di Giovanni XXIII, no? Che alla morte di Giovanni XXIII i documenti che appunto sono stati scritti nel concilio dai vari cardinali, dai vari vescovi, sono stati trafugati, e quindi racconto anche di queste storie che fanno quasi un thriller, un romanzo. Diciamo che i segreti la Chiesa ce ne ha tanti, no? Forse è un po' difficile andarli. Un thriller. Ce n'ha tanti, io racconto alcune criticità, però le racconto con una fase ottimistica, alcune criticità della Chiesa le racconto in una fase ottimistica, parlo anche dello IOR, di Marcinkus, una serie di eventi che vuoi dare un buon esempio di com'è questa tua scrittura, questo scorrere Io posso leggervi qualche cosa. Una paginetta, insomma, così per capire anche. Posso leggervi qualche cosa.
Vuoi cercarla con calma e magari... No, per carità, per carità. Da quel giorno le nostre strade si divisero. Il cardinale Rogisvalle fu nominato nunzio apostolico in Germania ed io continuai a espletare il ruolo di parroco nella Basilica Santa Maria in Trastevere. Il nunzio apostolico, equiparato ad ambasciatore, ha il compito di creare le relazioni diplomatiche tra la Santa Sede e lo Stato in cui opera. L'incarico di nunzio apostolico gli era stato affidato per scoprire se in Germania era stato creato un campo di concentramento per le deportazioni dei preti cattolici europei. Il Papa aveva chiesto a Roncesvalles di accertarsi se i preti spariti dalle chiese di tutta Europa erano stati deportati nel luogo di torture di Dachau, una cittadina a pochi chilometri da Monaco. Quel lager era stato denominato il più grande cimitero dei sacerdoti cattolici che esisteva al mondo. Fu Eminenza Roncesvalles a raccontarmi che era stato inviato in Germania per riferire al mondo intero le malefatte che la Chiesa cattolica aveva subito da parte dei tedeschi. Quel campo di concentramento che aveva visto il genocidio di tanti preti europei doveva essere la testimonianza che la Chiesa cattolica non era stata complice dei nazisti, anzi era stata l'istituzione più colpita dai tedeschi. Come sappiamo, Pio XII è stato chiacchierato, no? È stato un papa chiacchierato, si diceva che aiutava appunto i tedeschi, gli ufficiali tedeschi a fuggire in Argentina. In questo caso io ho letto proprio questo brano, perché in questo caso lui manda un cardinale in Germania per constatare che in un campo di concentramento a Dachau erano stati trucidati moltissimi sacerdoti europei. Quindi questo doveva essere la testimonianza che la Chiesa cattolica era anzi l'istituzione che era stata più colpita dai nazisti e che non era, diciamo, collaborazionista. E non era, diciamo, collaborazionista, come dici tu, con i nazisti. Quindi è un romanzo che ha parte di verità, ma molte cose sono romanzate. Di quello che hai programmato per la presentazione di questo libro. All'inizio parlavamo di Mandorlo in Fiore e grazie al lavoro fatto anche dal Parco attraverso i suoi incaricati dal punto di vista delle riprese e poi della post-produzione, vi faremo vedere adesso diciamo così, un resoconto di quello che è stato il Festival internazionale con il Galà, che si è tenuto al Palacongressi, dove tutti i patrimoni immateriali dell'UNESCO si sono esibiti. Qualche minuto che racchiude un po' in sintesi tutto quello che è il Mandorlo in Fiore, 74esima edizione. Prego la regia. Festival del Mandorlo in Fiore. Zapate de sostempio sul colore, iuli di incusarque che l'umano. See
Veramente tutto il mondo qui ad Agrigento, abbiamo visto insomma uno spaccato tutto quello che è successo con le varie culture. E parte integrante quest'anno del Mandorlo in Fiore è anche questa iniziativa particolare, il progetto Dancewell riservato agli ammalati di Parkinson. Ce ne vuoi parlare, Alessandra Marsala? Sì, Dancewell è un progetto che nasce a Bassano del Grappa nel 2013 all'interno di un progetto europeo che si chiama Act Your Age, e dal 2013 a oggi si espande. Le ultime conquiste di Dancewell sono state appunto il Mandorlo in Fiore, quindi qua ad Agrigento al Museo Pietro Griffo, Palazzo Strozzi a Firenze nell'ambito della mostra di Marina Abramovic e le lavanderie a vapore di Torino. Quindi diciamo che entriamo a far parte anche noi di Agrigento di questa rete di iniziative. Non è un fruire delle iniziative, ma nel proporre un vostro spettacolo, diciamo, eccolo. È stato 3 giorni, abbiamo proposto intanto una conferenza tecnica con l'Ordine dei Medici, il Presidente dell'Ordine dei Medici che è stato molto presente, ci ha aiutato molto anche nel comunicare il progetto di Dancewell all'interno dell'ambito del Mandorlo in Fiore e a farsi promotore appunto all'interno dell'Ordine dei Medici. Stiamo vedendo alcune immagini proprio lì al museo. E abbiamo avuto anche la FIDAPA che ci ha aiutato molto come le madrine a raccontare Dancewell e a invitare gente a partecipare. E abbiamo avuto 2 classi di danza con le insegnanti di Bassano, che sono appunto insegnanti esperte con una formazione che ha sia dell'aspetto medico sia dell'aspetto appunto artistico relativo alla danza. E poi abbiamo avuto lo spettacolo conclusivo con i danzatori di Bassano che ci hanno appunto raccontato quello che poi è Dancewell. Dancewell è una pratica artistica in museo, quindi una pratica che ha 3 caratteristiche. Proprio, scusa, anche per quello che diceva prima sì. Guarneri, c'è il museo aperto a quelle che sono le manifestazioni. Certo. Si diventa centro di incontro, non soltanto un posto didattico da fruire, ma un ruolo centrale della comunità. E questo chiaramente si inserisce nelle politiche di welfare culturale che il Parco Archeologico sta sposando e sposa anche con il Mandorlo in Fiore, con l'organizzazione del Mandorlo in Fiore. È stato un momento molto molto intenso perché si sono incontrati appunto i danzatori di Bassano con le persone della provincia, Agrigento e provincia, che hanno partecipato alle classi di danza, parkinsoniani e non, perché il Dancewell non è esclusivamente per i parkinsoniani, anzi la classe mista, quindi aperta a tutti, familiari, amici, danzatori, professionisti del settore della danza. È un momento veramente importante di integrazione, perché attraverso questa pratica viene stimolato, a parte l'aspetto chiaramente terapeutico, fisico di Dancewell, anche l'aspetto sociale, per cui non c'è più l'isolamento che porta alla malattia, ma c'è la possibilità di aprirsi a nuova vita, ritornare a far parte del mondo. Vedo che, essendo che ne parli con molto entusiasmo e anche con molto coinvolgimento, quindi oltre a dare credo che hai ricevuto tanto. Assolutamente, tantissimo, è veramente un'iniziativa che secondo me è giusto esportare, è giusto accoglierla noi. Perché abbiamo visto negli occhi di chi ha partecipato qua ad Agrigento una luce, una scintilla, e la richiesta di attivarlo è stata veramente forte. Ci hanno tanti chiesto di attivarlo e di renderlo realtà anche qua, quindi questo assaggio forse... Potrebbe nascere una scuola direttamente in Agrigento? Ma io spero, non è proprio una scuola, sono appunto delle classi di danza dentro il museo, quindi gratuite, aperte a tutti, quindi sarebbe bellissimo riuscire a... Vabbè, ma ci vuole una preparazione. Ci vuole una preparazione assolutamente. Le insegnanti che vogliono insomma prepararsi a questo tipo di pratica devono necessariamente fare un periodo di formazione a Bassano del Grappa, appunto con sia la parte certo, vista la particolarità anche degli utenti, sì, insomma, sì. bisogna perché avere un percorso diverso. Questa pratica aiuta un po' a superare quella che è la malattia, quello che è la problematica della malattia, quindi il tremore, e attraverso la teatralizzazione si ha lo stesso effetto che ha la terapia in acqua, che appunto permette durante l'esercizio l'annullamento della problematica legata al Parkinson. Quindi non si ferma soltanto al Mandorlo in Fiore questa
iniziativa? Speriamo di no, speriamo di no. Possiamo anche lanciare un appello, no? Assolutamente sì. Speriamo di no. Siete propensi a continuare. Rimaniamo ad Agrigento, anche se lasciamo un po' da parte il mandorlo in fiore, ma comunque sempre di interesse per la città si tratta, anche perché quasi 1500 persone, insomma non so in esattezza quante sono state le firme raccolte, che hanno chiesto e chiedono una diversa sistemazione, una rivisitazione di Piazza Cavour. Gaetano Borrello. Allora, noi ci siamo fermati alle 1030 firme, ma che ancora salivano ed aumentavano. Questa iniziativa è nata per il semplice fatto che Agrigento oggi non offre niente ai bambini, per un motivo o per un altro. Noi siamo cresciuti, i nostri figli sono cresciuti con Piazza Cavour, con i giochini, noi magari prendendoci un gelato e vivendo, diciamo, in società nella Piazza Cavour. Un luogo simbolo di aggregazione, Il luogo insomma, simbolo di incontro, aggregazione di certo. Agrigento. Si sono portati questi giochini alla Villa Bompiglio. Certo, qualsiasi soluzione, ma che siano delle soluzioni idonee ai bambini. Stiamo parlando di bambini che vanno dai 2 anni ai 6-7 anni. Giochi che comunque subivano quasi spesso delle vandalizzazioni, no? Subivano delle vandalizzazioni, purtroppo c'è questo problema in Italia, un po' in tutto il mondo, però essere messi in una zona, questi giochini essere montati in una zona molto visibile, come può essere Piazza Cavour, che già da sé è videosorvegliata, è ben tenuta, pulita, quantomeno portarli in zona, ripeto, si parla anche per quanto riguarda i giochini di installarle nei parchi, ma un parco che debba essere funzionale, adibito a bambini. Ma perché l'esigenza di raccogliere le firme? L'esigenza di raccogliere le firme non vi ha sentito? Nei primi contatti che ci sono stati, diciamo, sono stati negativi, allora. Con l'amministrazione sono stati negativi. Non voglio entrare, diciamo, in polemica su quello che magari hanno detto, perché per noi quello che conta è il risultato. Il risultato è che noi oggi vogliamo un qualcosa per i nostri bambini, per i nipotini, per i bambini piccolini, per quello. Agrigento oggi ha San Leone, l'unica posto dove poter giocare bambini è San Leone. Faccio presente che San Leone già i giochini che vanno non è che non sono benissimo, già iniziativa privata, i giochi per i bambini sino ai 3 anni già sono stati vandalizzati, però voglio dire, ci sta, se io faccio un qualche cosa la devo sorvegliare. Piazza Cavour si presta a un vigile di quartiere, si presta agli esercizi commerciali che ci sono, a essere già abbastanza sorvegliata. Nulla vieta, anzi noi chiediamo pure l'aumento di questa videosorveglianza. E poi Agrigento, Piazza Cavour per gli agrigentini, adesso si avvicina l'estate, il vivere veramente in società, quei voci dei bambini, quei giochi, è sempre diverso da quello. Cioè, oggi noi dobbiamo andare, io l'altro sabato sono andato a Raffadali per fare giocare la mia nipotine a Raffadali, quindi non credevo fosse così tragica la situazione. No, perché se noi andiamo a Villa Bompiglio intanto è tutta transennata su un terreno in terra battuta che d'inverno diventa sono fanghi, d'estate polvere, tra l'altro è una zona buia. Villa Bompiglio la sera non è vigilata tranne quei 4 gradini all'ingresso, e sappiamo quello che c'è oggi in Villa. Grecino, tu sei stato amministratore, sì, ti senti di sposare questa iniziativa? Sì, stavo pensando proprio questo, no? Stavo pensando che Piazza Cavour effettivamente è una piazza storica per la nostra città. Io ricordo quando ero assessore al comune di Agrigento e organizzavo a Piazza Cavour anche delle manifestazioni estive, cioè con gente, facevamo ballare, no? Le persone a Piazza Cavour. Io non credevo che questa manifestazione potesse avere successo, invece io ricordo che c'erano più di 1000 persone che interagivano, ballavano, si divertivano, quindi io capisco cosa vuole dire il nostro amico, a maggior ragione per i bambini, per i ragazzini che vanno
a passare un po' di tempo a Piazza Cavour con i giochini e chiaramente con i nonni magari e con i genitori che interagiscono tra di loro. Non si chiede tutta la piazza, un angolo della piazza. Ma Gaetano Trello, voi avete consegnato queste firme? Noi già ieri abbiamo già riaperto l'interlocuzione con l'amministrazione? Abbiamo noi consegnato questa petizione, già l'abbiamo protocollata, adesso aspettiamo che ci sia una risposta. Non cerchiamo noi risposte che fantasiose, ma delle risposte concrete che diano la possibilità, ripeto, a tutti i bambini agrigentini. Oggi ci sono solo strutture a pagamento ad Agrigento, perché quelle che già esistenti sono o chiuse o pericolose. Riappropriamoci delle piazze e delle strade allora. Riappropriamoci delle piazze e delle strade come quando eravamo bambini noi e giocavamo nelle piazze. E il centro storico si deve vivere, l'ho detto 3 volte già in poco tempo. Il centro storico si deve, e poi secondo me devono capire loro il motivo del diniego, cioè per quale motivo non si parla di che nei paesi civili i giochini vanno messi nei parchi. Noi non diciamo di no allora ai parchi, noi diciamo anche ai parchi. Noi ad Agrigento abbiamo la Villa del Sole, che mi ricordo negli anni 90 era meravigliosa, zoo, giochini, labirinto, tutto. Oggi invece abbiamo la Villa del Sole, stanno cercando probabilmente di recuperarla, ma ci credo poco. Abbiamo Villa Bombiglio, per quello che si può fare, ma per i bambini io chiedo all'amministrazione, hanno vandalizzato questi giochini, perché chiuderli definitivamente? Troviamo una soluzione. E noi vi abbiamo dato anche, e Piazza Cavour è quella storica, la vostra richiesta è quella storica agrigentina, tutti siamo passati da lì. Ritorniamo a San Giuseppe, perché proprio ti chiami Giuseppe, dico, nel senso sì, è logico, ma non è santo. mi sembra normale, no? Il suo santo. Il 19 è la giornata clou, insomma, quella che ufficialmente in calendario stabilisce la festa di San Giuseppe. Che cosa avete preparato per fedeli o comunque per chi si appresta a vivere questa giornata? Sì, la giornata più importante, come ben dicevi. Innanzitutto quest'anno, dopo 19 anni, ritornano alle 7:30 del mattino ad annunciare la festa anche le campane di San Giuseppe. Infatti sia quelle di San Domenico, che è la nostra chiesa che ci ha accolto in questi anni, e sia quelle di San Giuseppe. Poi alle 11 il tradizionale pontificale presieduto dal nostro vescovo Don Franco, e alle 12 la tradizionale minestra in piazza San Giuseppe, proprio lì davanti alla chiesa. Preparata. Per chi non l'avesse mai assaggiata, io proporrei di invadere proprio Piazza San Giuseppe, perché la minestra è qualcosa di tradizionale che proprio si perde nella notte dei tempi. Sarà fatta proprio con questi crismi di tradizionalità? Certamente, è preparata dalla scuola Niccolò Gallo di Agrigento, dagli alunni già il giorno precedente preparano tutte le verdure tradizionali, le legumi, eccetera. Tanti tipi di pasta. Sì, tanti tipi di pasta, e poi il giorno 19 alle 12 viene benetta e distribuita. Lo scorso anno abbiamo preparato ben 800 piatti di minestra, quindi davvero tantissimo. A mezzogiorno in Budo, tutti in piazza San Giuseppe. Tutti in piazza San Giuseppe. E poi nel pomeriggio la tradizionale processione, questo nuovo giro di San Giuseppe che accoglie veramente e abbraccia tutto il centro storico, da via Garibaldi, via Petronenni, via Bacca, San Girolamo, fino a via Gioeni, via Atenea. E quest'anno San Giuseppe rientrerà finalmente nella sua chiesa. Poi i festeggiamenti continueranno il giorno 30 aprile con la riapertura al culto della chiesa di San Giuseppe e con la celebrazione eucaristica. Sono dei bei momenti, caro Giuseppe, che la nostra... Anche io sono parte in causa. Sì, certo, che comunque ci coinvolgono, come dicevo precedentemente, e come il nostro amico, sono delle bellissime tradizioni che secondo me anche devono coinvolgere noi giovani. Perché se queste tradizioni vengono perdute, si perde la storia di una città, di una comunità. Sono belle le tradizioni e spero che nel tempo altri giovani ci possano dare una mano alla rinascita di queste feste. Ce n'è tante ad Agrigento, tante ormai sono davvero perdute, tante speriamo di riprendere. Certo, ci sono anche dei ragazzi come te che si
che si spendono in favore della comunità e del loro territorio. Vorrei ritornare a Coop Culture, che come dicevamo gestisce l'accoglienza e tante altre cose per il parco archeologico. Credo che i numeri, insomma, stiano diventando veramente importanti delle persone che vengono alla valle, ma anche di quello che la valle offre, non soltanto la sterile, tra virgolette, visione dei templi. Beh, la valle offre intanto se stessa, certo. Se stessa, è ovvio che i templi hanno la loro dignità e la loro importanza storica, direi universalmente riconosciuta, insomma, visto che poi anche il Tempio della Concordia è simbolo del logo dell'UNESCO. Quindi sì, i numeri ci sono, noi stiamo cercando in qualche modo anche di orientarli questi numeri, come e proprio attraverso l'offerta di vari servizi, e sono quelli appunto di visite guidate orientate, specifiche per chi vuole un certo tipo di visita o vuole fruire di un certo tipo di conoscenza. Ci sono audioguide in lingue per tutti, per cui diciamo che ciascuno riesce a trovare una sua strada per visitare la Valle dei Templi in una maniera sia autonoma che gestita, con una guida turistica o con un archeologo, e quindi diciamo c'è un ordine in qualche modo europeo. Quindi Valle dei Templi, come direi il Colosseo a Roma, come direi gli scavi di Pompei, diciamo abbiamo un servizio univoco. Questo significa che il visitatore straniero, quando viene in un sito archeologico italiano, sa che può trovare determinati servizi nelle varie città, e quindi così già arriva alla Valle dei Templi anche preparato. Questo è uno, diciamo, dei nostri progetti sulla Valle dei Templi. E poi, che abbiamo attuato. come è successo e come succede per il museo, la Valle dei Templi, diciamo, aperta a quelle che sono anche diverse esigenze culturali, ricreative, folcloriche e quant'altro della città. La Valle dei Templi ha un grande spazio proprio per comunicare. Due nomi su tutti, il Google Camp e il prossimo Dolce Gabbana, insomma, oltre che, diciamo, agli eventi, quelli, diciamo, sì, chiamiamoli normali, ecco. Sono, diciamo, sono eventi che ci fanno capire appunto quanto sia importante il valore di questo sito archeologico, proprio importante a livello di comunicazione internazionale, e questo penso che sia un grande onore per tutti gli agrigentini. I numeri però non me li ha detti. Io avevo letto che sono esponenziali, ma cioè, che nel giro di 3-4 anni andiamo a 100%, 200%, 1000 per 1000 in più, insomma. Sono in crescita i numeri. Sappiamo tutti appunto che il 2018 si è concluso quasi con il 1.000.000 di visitatori, per cui è ovvio che il prossimo anno, l'anno in corso, il 2019, dovrebbe concludersi appunto con un numero che supererà il 1.000.000, ce l'auguriamo tutti. Sicuramente, per la Valle, ma per Agrigento, ma per tutto l'indotto che, insomma, ha nella Valle il punto principale di riferimento. Torniamo alla scuola e al liceo Leonardo in particolare. Parlavamo del coinvolgimento con l'accoglienza, dell'aver adottato uno dei patrimoni, quindi come al solito e come per fortuna è, non solo una scuola nozionistica, ma aperta a tutte quelle che sono le esigenze non solo degli studenti, ma anche del territorio e della città che li circonda. Sì, io condivido in pieno quello che ha detto poc'anzi il nostro giovane che partecipa a questo incontro. Bisogna coinvolgere i giovani e farli impegnare specialmente anche nella ricerca di riproporre quelle che sono le caratteristiche del nostro territorio, la nostra identità, e in particolare coinvolgere i giovani perché hanno molto senso di responsabilità. Noi per esempio proprio per la Valle dei Templi, collegata anche al centro storico, quindi ai beni della cattedrale Santa Maria dei Greci, i nostri ragazzi hanno fatto l'attività di alternanza scuola-lavoro proprio facendo delle guide quasi turistiche, specialmente i ragazzi del liceo linguistico, quindi a conoscenza delle lingue straniere, inglese, francese e tedesco, svolgendo un servizio per il nostro territorio, ma anche per loro un'opportunità di diciamo, valorizzare le loro competenze e le loro abilità anche acquisite nel mondo della scuola.
Poco fa diceva Andrea Cirino della presentazione di questo libro che un po', insomma, come ha già accennato, ci fa rivivere un momento particolare della storia della Chiesa e non solo. Venerdì 15 dove sei? Io venerdì 15 siamo a Raffadale, alla biblioteca comunale, poi il 12 aprile siamo a Canicattì, poi andremo a Licata, a Sciacca, quasi sicuramente lo presenteremo a Roma, alla biblioteca storica del MEF, alla Camera dei Deputati, e a maggio andremo a Torino alla Fiera Internazionale del Libro. Quindi io non mi aspettavo onestamente tutta questa... Evidentemente il lavoro vale. Sì, non sei tu, diciamo, quello che dovrebbe rispondermi a questa domanda perché sei la parte in causa, ma estraneandoti un po' dal fatto che sei l'autore, perché io dovrei comprare e leggere questo libro, Andrea? Perché è un libro intrigante dove parliamo... Sì, lo possiamo far vedere così, bravo. Lascia così, dove racconto appunto la storia della Chiesa da 100 anni ad oggi. Giungiamo fino a Papa Bergoglio, quindi da Pio XII a Papa Bergoglio. L'essenza di questo romanzo è questo ragazzino che lascia la Sicilia per andare a studiare a Roma al seminario romano e da lì fa una lunga carriera e diventa anche cardinale. Io lo definisco un thriller perché oltre a raccontare criticità, ma non solo criticità della Chiesa, li racconto con punte di giallo. Come dicevo poco fa, ci sono stati, parliamo il rapporto che la Chiesa ha avuto con la mafia, il rapporto che io racconto di Lucky Luciano, che fa un furto, o meglio chiede a un mafioso siciliano di rubare una statua nella chiesa Santa Maria in Trastevere per poi portarla in Sicilia. Questa statua si ritrova non grazie all'intervento degli investigatori, ma grazie all'intervento di un cardinale. Insomma, tante cose da scoprire. Di un cardinale che parla con un mafioso e quindi riesce. Non voglio svelare. Quasi Papa di Andrea Cirino. Non voglio svelare tutto, però sicuramente può suscitare interesse. Chi l'ha letto e la critica, diciamo che lo dice che è un romanzo intrigante e interessante. Bene, siamo arrivati praticamente alla chiusura del nostro incontro. Capisco che magari c'è bisogno di più tempo, avete necessità di dire tante altre cose, insomma, ma questo è il tempo, ma credo che l'abbiamo trascorso informando delle vostre iniziative il nostro pubblico. Come al solito il saluto di target dei nostri ospiti è un po' particolare, che non si ferma soltanto al grazie e arrivederci, ma dovete farlo, vi do anche un po' di tempo per pensarci, in maniera un po' diversa, no? Con una frase, una citazione, con non lo so, vedete un po' voi. Naturalmente sembra qualcosa di positivo e anche di propositivo, perché il nostro bicchiere è sempre mezzo pieno e così vogliamo continuare ad essere. Mentre voi ci pensate, noi facciamo l'ultimo omaggio al mandorlo in fiore, appena un minuto, che raccoglie e racchiude la giornata finale di domenica, dopo che si era sparsa la notizia della tragedia in Kenya, in Etiopia, e quindi con la morte dell'assessore Tusa e degli altri di quel dannato aereo. Prego Piero. Celebriamo, vi prego, un minuto di silenzio per queste vittime di questa immane tragedia. Grazie signori. Grazie a tutti, grazie a tutti davvero. Grazie davvero.
Bene, abbiamo concluso allora e come dicevo grazie della presenza e della partecipazione ai nostri ospiti, Gaetano Pirrello della petizione per i giochi in piazza Cavour. Voglio ricordare semplicemente che le città, noi dobbiamo dare un futuro ai nostri bambini. Come cominciare meglio rendendola più vivibile per loro? Solo questo, chiede all'amministrazione di farsi un esame di coscienza e valutare in effetti la situazione di oggi di Agrigento. Grazie a Giuseppe Sanseri della Confraternita San Giuseppe di Agrigento. La nostra città è sempre in festa e per questo questa settimana inizierà un'altra festa, la festa di San Giuseppe, e noi vi aspettiamo nella chiesa di San Giuseppe dove festeggeremo appunto anche la riapertura. Grazie ad Andrea Cirino e al suo libro Quasi Papa. Pintaro Agrigento l'ha definita la città più bella dei mortali. Io mi auguro che questa nostra città possa risorgere dalle ceneri e raggiungere gli obiettivi, quelli giusti, quelli reali che effettivamente l'agrigentino si aspetta. La Valle dei Templi potrebbe essere la nostra miniera d'oro, speriamo che la sappiamo sfruttare. Grazie ad Alessandra Marsale e al progetto Dancewell. Come ha ricordato Roberto Casarotto, che è l'ideatore di Dancewell, la danza è la lingua dell'anima e quindi Mandorle in Fiore è un'occasione importante per dialogare tutti insieme. Grazie a Leonardo Guarneri, responsabile di Coop Culture. Ricordiamo a tutti quanti che la cultura in realtà costruisce grandi ponti di comunicazione, abbatte muri e abbatte barriere e non crea confini. Grazie a Enza Ierna, dirigente scolastico del Liceo Leonardo di Agrigento. Sì, ai ragazzi dico di essere protagonisti, di impegnarsi costantemente per la nostra terra, è una terra meravigliosa. Grazie della vostra presenza e partecipazione e grazie al nostro gentile pubblico che anche per questa volta ha avuto la bontà di seguirci. Buona serata a tutti.